Buonasera e benchiatats a Nobis. A continuing a arrivare corrieris e bus di dispatriats ucrains ai pass di frontiere dal Friuli Vignesi e Giulia, in particolare a Fernetti, a son a mancul 400 lis personis rivadis palplui, feminis e fruz. In gran parte i cittadini ucrains son diretti in altri paesi europeans, ma diversi sono arrivati al nostro paese per essi ospitats di amici e parenti. Incontri che stamattina in prefetture a Udine per definire le modalità di accetta i dispatriati che si fermeranno in nostra regione e saranno accettati a ex caserme cavarzerani di Udine per quarantena e pal tampon anti-Covid, per dopo essi trasferiti in strutture mettute a disposizione sul territorio. Le regioni sono pronte a fare la propria parte per l'accetto dai dispatriati ucrains. A dirlo a lei il presidente del Friuli Vignesi e Giulia e le conferenze delle regioni Massimiliano Fedriga, che al vierce gli spuartis a che stiampin de guerre tra russi e ucraine. Vue e immaneade une taule tecniche con la protezione civile nazionale per definire strutture e modalità di accetto. Gli Stati Uniti hanno inviato tutte une brigate de base di Davian in Lettonia e lo ha comunicato la stessa base americana in Friuli sul propri profili Facebook. I soldati mandati in tal paese baltico sono che in fuarce al 173esimo Airborne Brigade di Stanzia e base Ederle di Vicenza. Sono arrivati lì si lei in tal posto con aiutori dal 624esimo Air Mobility Squadron e altri elementi di supporto dal 31esimo Fighter Wing che le distanze proprio a base di Davian. Arestin plui o mancul stabilis lis ospedalizzazions in Friuli Vignesi e Giulia in queste fase de pandemie di Covid-19, ma calin sensibilmente in news infets. Se di una bande di fatta so 15 pazienti in terapie intensive e 214 persone in che altri reparts, i news positivi in questi ultimi 24 ore sono 186, a fronte però dome poco più di 3.500 tampons tra molecolari e antigenici. Tra gli vittimi tutti con un'età superiore ai 80 anni, poco più di 18.000 le persone in isolamento domiciliare. E torna ufficialmente di UE la nostra regione in zone gialle dopo la decisione ratificata dal ministro di Speranza Vinas, ma i numeri sono di zone blanche. L'ha commentato il vicepresidente regionale Riccardo Riccardi che stamattina. Intanto tornerà a Vierzi Vinars il sportello delle aziende sanitarie universitarie Friuli Central dedicata a cui calà problematiche per il Green Pass per prenotazioni e seconde dose. Il servizio è riservato ai residenti dal territorio di aziende sanitarie o a cui ha fatto la vaccina in dai centri di competenze. Incidente sul lavoro a Tramonce di Sore che stamattina poco dopo l'ISDIS, un operario impegnato in tai lavori di sistemazione di una centralina idroelettrica alle colate dal cuvierte de strutture, precipitante di più o mancul 5 metri, restano feriti in maniere serie giambis e schene. Sul posto è intervenuto da ormai l'eli soccorso che lo ha trasportata grave ma cussiente in ospedale. In tale anniversario delle tragedie delle miniere di Arsia, come in Cravoazie, costate la vita a 185 persone e è stata mettuta una corona in aree verde di via Melegnano a Udin, de bande de Federazione Mestris dal Lavoro di Udin. Riguardiamo i 185 mars in miniere, tutti giovani,
no? Ecco, la gran parte anche con Fross, no? Ecco, che sono morti in col sul il 28 di febbraio del 1940, con lo scoppio delle miniere di Arsia. Siccome facciamo ogni anno Marcinelle, no? E uno delle mie donne mi ha detto, ma tu fai simili Marcinelle e qui di Arsia? Scusa, dimmi qui che sono qui di Arsia, no? E mi ha spiegato, ecco, e da lì poi siamo partiti, insomma. Ma secondo lui, perché è restate così squindute la roba? Cioè, all'inizio per cause delle politiche, pensi, no? Ecco, e dopo che la Enzi smentè, no? E ieri partite queste mattine la produzione in dall'impianto des Ferrieris Nord di Osov dal gruppo Pittini, ferme di Wieners. Il stop all'ieri è stato deciduto per via dall'aumento di prezzi dal costi di energie. I 240 dipendenze di acciaierie hanno avuto il messaggio che vuoi essere rientrati al lavoro. La unica attività no anche mo ripartite e è che dalla Minador che Alvarez di essi riattivato dopo l'incontro tra la proprietà e le siglis sindacalis. I sindics dai Comuns Capital, dal Friuli Vignesi e Giulie ai 9 di marzo si tratteranno per studiare strategie comuni contro gli aumenti di prezzi energetici per i cittadini e per le amministrazioni comunali. Prende file dal progetto i sindic di Gurizia, Rodolfo Ziberna, Ladda Urda e Prince Cittadini di Trieste, Roberto Di Piazza, Udin, Pietro Fontanini e Pordenone Alessandro Ciriani. I sindics sono i primi a intercettare le problematiche dal territorio, alla riferita Ziberna, che chiarisse che saranno fondamentali le risorse dal PNRR per far fronte a queste emergenze che colpiscono sedi cittadini che le amministrazioni pubbliche. Si sono ufficialmente inviati i lavori per la realizzazione dei taronde a Udin tra vie Molignuf e vie Fusine. La consegna è dita l'unis che al ven si invia il cantiere. Une crosere a sclarissi il vice sindaco Loris Michelini, une vore conosciute per incidenze anche gravi. Sentillo. Per 30 anni sono stati tantissimi incidenti tra via Fusine e via Molignuf, subito a sud di Bertoli. Ogni fa una rotatorie che è larga 29 metri, però ha le possibilità anche di avere nella parte nord e parte sud anche una parte di marciapiede e in bande o facendo anche un'area verde proprio per creare i presupposti per via di migliore. Ogni fa un piccolo dissuasore, un sollevamento che rallentì un po' le velocità entrate de rotatorie e ogni fa completamente le illuminazioni pubbliche, compreso anche bisogna dire i duchi sottoservizi, cioè quindi le fognature, le parti dei collegamenti elettrici e quant'altro. È un lavoro che durerà qualche mese. Trasbes? Beh, io ho sin a 370.000 euro, ovviamente bisogna capire anche che sono anche i lavori di progettazione, di direzione dei lavori e tutto il resto. Ho capito che come ultimamente le intercore veramente tante, quindi ogni pericolo è in ogni incrocio. Comunque un po' alla volta c'è di sistema che parte critiche. Ecco. Si è concluso sabi del percorso di chiatante e chiappante esperienze, progetti di regione e dall'ente Friuli in Talmont, con l'obiettivo di trasformare i giovani emigranti furlans in veri ambassadors dal Friuli Vignesi e Giulie. Nus sclarisse l'importanza di questo progetto il presidente dell'ente Friuli Talmont, Loris Basso.
Chakra vuol dire Friuli nel mondo, non vuol dire come condivide i valori che hanno rappresentato l'immigrazione furlana da secolo. Vuoi sempre di più e dove si donge ai giovani che stanno emigrando in chi ultimi anni. Pensate che dagli ultimi anni sono quasi 3.000 giovani furlani che ogni anno vanno all'estero, soprattutto in Europa. In che mobilità professionale, noi che più che esigenze di aggregazione, le che ovviamente in Sud America, in Australia, in Canada avevano bisogno di chattarsi il fine settimana e fondare chi fogolars e sono anche in Europa, però i giovani stanno facendo difficoltà a entrare ai fogolars. Ecco, noi abbiamo voglia di farci sapere che ci sono i fogolars anche in Europa, quindi fai in modo che entrino ai fogolars, ma abbiamo capito che mettendo in rete, no, con le nuove tecnologie e possiamo fare questo fogolar furlan virtuale per far diventare, e quel che è emerso proprio durante questo convegno che a Goris e voi, è che possono diventare ambasciatori di che è la nostra cultura, di che sono le nostre potenzialità anche turistiche. Gorizia 2025 è una tappa fondamentale e voi, con chi ambasciatori che vengono sparnizzati in tutta Europa e possono veramente promuovere la nostra regione. E anche per usgnot alle dut si torna a vio di domani sera sempre a Nuf mancul vince. Mandi.